Carissime sorelle, mi dà molta gioia incontrarvi, sia pure attraverso questi mezzi tecnologici, per farvi giungere il mio augurio di Natale, di buon Natale, che estendo anche alle giovani e ai giovani, alle vostre e alle loro famiglie, ai diversi gruppi della famiglia salesiana, a partire dal Rector Maggiore Don Angel Fernandez Artime con il suo consiglio, a tutti i nostri fratelli salesiani, a cui va un particolare ringraziamento per la fraterna vicinanza e anche per il servizio spirituale. Questo che stiamo vivendo è un Natale speciale, è il Natale dell'anno santo della misericordia. Non potrebbe essere celebrazione più appropriata. Infatti, cos'è la misericordia? Se non l'entrata di Gesù nell'umanità per condividere la condizione umana e salvare tutti i figli di Dio. La contemplazione del bambino nel presepe allora diventa contemplazione di questo amore traboccante del Padre che per la salvezza delle sue creature non esita a sacrificare il figlio e del figlio che si offre. Ecco, io vengo Padre, perché fratelli e sorelle possano essere inondati di misericordia, ritrovare la loro condizione originaria di creature, che parlano a tu per tu con il Creatore, che se ne sentono amati e lo amano. Possiamo infatti affermare che Dio è misericordia, come affermiamo che Dio è amore. La misericordia è l'amore rivolta alle creature deboli, per renderle forti e simili al Figlio. È l'amore che va oltre meriti e demeriti e si piega con più tenerezza su chi manifesta maggior fragilità. Ma questo Natale è anche un Natale attraversato da tante situazioni dolorose. Il Papa parla di una terza guerra mondiale combattuta a pezzetti e tutte ne siamo testimoni. Basta aprire un giornale, accendere la televisione per sentirsi aggredite da notizie di sofferenza, morte, violenza gratuita, disprezzo della vita e dell'innocenza. Penso che non ci sia paese del mondo nel quale non ci sia qualche timore per la vita, per la pace, per la convivenza pacifica. Moltissimi fanno l'esperienza che fu di Gesù neonato, il dover fuggire dalla propria patria, andare profughi altrove per scampare alle persecuzioni e alla morte. Altri devono vivere nascosti e braccati solo perché cristiani, solo perché pregano, possiedono una Bibbia, sono fedeli al loro battesimo. Non è una sorpresa sapere che i martiri del nostro tempo sono più numerosi di quelli dei primi secoli. In molti luoghi si combatte per un pezzo di terra, per un brandello di potere, per la superbia e la prepotenza di un capo, per il possesso di un pozzo di petrolio e di una ricchezza del sottosuolo. E i popoli muoiono di fame, di sete, di sottosviluppo, anche quando la loro terra avrebbe risorse per farli vivere più che dignitosamente. Molti bambini innocenti, giovani, donne sono vittime della violenza. La povertà non solo persiste, ma cresce. Chiediamoci, come singole persone, come comunità di figli di Maria Ausiliatrice e come comunità educanti, cosa significa vivere l'anno della misericordia
In questo contesto, Dio ci offre sempre la sua misericordia, che è amore gratuito, perdono senza condizioni e ripensamenti. Ma noi, suoi figli e figlie, ce ne accorgiamo? Siamo consapevoli che abbiamo bisogno di misericordia, perché mai potremo rispondere con un amore pari al suo, al dono che ci fa? Noi, suoi figli e figlie, ci impegniamo ad amare con lo stesso cuore grande, con la stessa capacità di perdono? Chi ci vive accanto fa esperienza di misericordia? Attraverso di noi si sente toccato da Dio misericordia. In questo avvento abbiamo percorso il cammino verso Betlemme. Ora ci fermiamo davanti alla grotta, davanti a quella greppia in cui Dio tocca il fondo della sua misericordia, condividendo pienamente la condizione umana. A Lui portiamo ogni lacrima, ogni lamento, ogni grido, ogni goccia di sangue che sale dalla terra, da questa nostra terra. Le lacrime che si versano nelle famiglie lacerate dall'incomprensione e dal disamore. Le lacrime dei bambini trascurati o fatti oggetto di ricatto dell'uno contro l'altro. Le lacrime dei bambini rimasti senza casa, senza genitori, usati e abusati. I lamenti dei vecchi e dei malati, ai quali si augura solo che muoiano presto. Dei padri e delle madri che non sanno come nutrire i propri figli. Il grido di chi vede distrutta la propria casa, la propria città, i propri affetti, la vita delle persone care, la propria vita, dalle bombe, dalle delazioni, dalle accuse false e strumentali, dall'odio di razza o di religione. Il sangue che la terra ogni giorno beve, versato dal fratello, che ancora una volta uccide il fratello. A Gesù portiamo anche tanti gesti d'amore, di solidarietà, tanti sorrisi che scaturiscono da molti cuori che si impegnano a far trionfare il bene. Se tutto questo diventa offerta alla culla di Betlemme, sarà il bambino ad asciugare le lacrime, consolare chi geme e grida di disperazione, curare e guarire le ferite, riconciliare i fratelli. E noi siamo chiamati a collaborare con Lui. La presenza di Gesù è una luce che trasforma il mondo, una luce che fa andare indietro l'oscurità, perché la vita possa germogliare di nuovo. La preghiera e l'offerta sono importanti perché le nostre piccole scelte quotidiane siano sulla linea della misericordia, perché la nostra presenza, il nostro servizio, la nostra fraternità scendano come balsamo nei cuori e nelle vite di chi ci incontra, di coloro che serviamo, i piccoli del Vangelo, gli abitanti delle periferie, coloro che sono vittime della cultura dello scarto, ma anche di coloro che credono di non averne bisogno, perché sono potenti e ne hanno più necessità degli altri. È la nostra stessa esistenza che deve diventare luogo in cui si può sperimentare la misericordia, imparare a desiderarla e ad accoglierla. Siamo noi ad essere chiamati a farci segno di Dio misericordia. Da figlie di Don Bosco e di Madre Mazzarello aiutiamo soprattutto i giovani a scoprire che la misericordia è amore preveniente. È l'amore che ci raggiunge, ci colma, ci appaga,
provvede alla nostra felicità prima che noi possiamo anche solo pensare che esiste e si interessa di noi. In questo Natale raggiungiamo nella preghiera tutti i paesi del mondo straziati dalla guerra, dalle calamità naturali, da gravi disastri causati dalla negligenza dell'uomo. Tutte le persone lontane dalle loro famiglie, costrette ad emigrare sole, abbandonate. Tutti i fratelli e sorelle di qualsiasi religione che non hanno ancora fatto la scoperta di Dio misericordia, perché nessuno li ha aiutati a incontrarlo. Ringrazio tutto l'Istituto per le espressioni di solidarietà nei confronti di coloro che sono stati colpiti da molteplici forme di sofferenza. Buon Natale 2015 e buon anno 2016, buon anno della misericordia, buon Natale di gioia, pace e speranza. A voi, alle vostre famiglie, ai giovani, ai collaboratori e collaboratrici, a tutti quelli che incrociate nel quotidiano, a tutti, con le giovani e i giovani, portate l'annuncio del Vangelo, portatelo con gioia. Dio misericordia è con noi. Auguro che questo nuovo anno, un anno santo, molti giovani possano decidere di seguire Gesù, donando la vita a servizio dei più poveri. Sarebbe davvero bello se in questo Natale ciascuna sorella, ciascuna comunità educante si impegnasse a compiere almeno una delle opere di misericordia, seguendo l'invito di Papa Francesco e dando così sostanza vera al Giubileo. Vi ringrazio per la preghiera, l'affetto con cui ci sostenete sempre, per l'impegno che in tutte le ispettorie state mettendo per tradurre in vita gli impegni del capitolo generale 23, per gli auguri e i diversi segni natalizi che continuano ad arrivare. Affido a Maria questi auguri, sia lei a aiutarci ad avvicinare nel silenzio contemplativo alla grotta di Betlemme, alla culla di Gesù, un silenzio contemplativo che però si trasforma in servizio, in annuncio, in testimonianza contagiosa della buona notizia della nascita di Gesù. Buon Natale e buon anno 2016.